Oh, Biagio, non è mai stato legato prima d'ora. È solo un cucciolo. Deve comportarsi secondo le regole della casa. È la ferrea disciplina che fa di un cucciolo un cane adulto. Tu sei cresciuto bene anche senza? È vero, bimba, ma io ho trovato te. E se non fosse stato per te, sarei finito al canile. Dai, cerco solo di proteggerlo. Lui un giorno capirà, vedrai. Beh, forse avrebbe bisogno di capire oggi stesso. Hai fatto il cane di casa tutta la vita. Che ne sai tu? Oh, molto più di quanto immagini. Ascolta, sto solo cercando di proteggerti. E come? Facendomi incatenare? Le regole sono queste, figliolo. Non sento dire altro che regole, regole e regole. E questo non si fa, e quest'altro non si fa. Ma insomma, che mi servono i denti e le unghie se non li posso adoperare? Smettila di ululare! No, non ci riesco. Tutti i cani randagi lo fanno. Non ammetterò mai comportamenti del genere in questa famiglia. Se è così, io non ci voglio stare in questa famiglia. Che ti piaccia o meno, Zampa, è questa casa tua. Non te lo scordare. E finché non ti comporterai come si deve, dovrai restare fuori tutte le notti. Niente paura, signorinelle. Per nostra fortuna ho ereditato il portentoso olfatto del mio vecchio nonno fedele. Ah, a proposito, vi ho mai raccontato di quella volta che ho salvato vostro padre da morte sicura? No. Sì? Non si può avere una famiglia e fare anche il vagabondo. Così gli diedi un ultimatum: scegliere me o lei. E lui scelse la vita legata a una catena. Accanto alla sua innamorata, a dormire sui tappeti, vitto e alloggio gratis, una vita insulsa tra coccole e agiatezze. Fu allora che imparai la prima regola per chi vive in mezzo alla strada. Se hai un problema, è solamente tuo. Ehi, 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 ehi! È così che si grattava Biagio. Non sarai per caso suo parente? Chi, io? No, grazie. Bene. Perché se lo fossi, ti sgranocchierei. Certo, basta. È così che funziona per la strada. E poi, tu lo sai meglio di me, papà, giusto? Ora metti regole su regole, ma non le rispettavi quando avevi la mia età. Per questo non mi hai mai detto che eri un cane randagio. È che non volevo quel tipo di vita per te, figliolo. Perché ho trovato qualcosa di meglio. Ho trovato il grande amore. Oh, che scena commovente. Mi vengono le lacrime agli occhi. Vedo che non sei cambiato per niente, Buster. E così eccoci di nuovo qua, proprio come ai vecchi tempi. Già, prima che tu voltassi le spalle a tutto ciò che fa di un cane un cane. Dice che tu l'hai abbandonato. Vedi, dopo che ho incontrato tua madre, Buster è diventato geloso. Mi hai scaricato. Perché mi sono innamorato. Hai fatto una scelta. Ora tocca a lui scegliere. Coraggio, ragazzo. Tu non sai com'è questa vita, figliolo. Vieni via con me. Ecco, hai sentito? Papà stabilisce cosa devi fare. Questa non è casa tua. Ti vuole riportare a una vita in catene. Io ti offro la libertà. Zampa! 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 Ora devi scegliere. Non è in grado di farlo. So io cosa è meglio per lui. No! Tu sai cosa è meglio per te. Però io non sono te, papà. Io sono un cane randagio. Bravo, ragazzo mio. Forse ci sono cose a questo mondo che devi imparare da solo. Quando ne avrai abbastanza, la mia porta sarà sempre aperta. Cane da salotto fino in fondo. Che cosa ti avevo detto? Tuo padre ormai comincia a perdere colpi. Zampa! Non hai trovato niente! Al solito! Finora hai fiutato 6 gatti, 3 castori, 2 conigli... Grazie, Whisky, non rimproverare! No, non rimprovero! E come, Zampa? 5 gallinelle, 1 paio di papere... Oh, Zampa! È vero, è proprio il nostro Zampa! E bravo il mio ragazzo! Andiamo a casa, papà.